Tappa conclusiva nella città dei Templi, è calato il sipario sul progetto durato 3 anni redatto dal consorzio Unaprol e affidato in parte per il territorio siciliano all'Asprol, associazione di produttori olivicoli che opera da oltre un ventennio in provincia di Agrigento. Quest'ultimo appuntamento a carattere interregionale ha coinvolto anche Catania e Messina e acceso i riflettori sul tema tracciare i sapori, riconoscere l'alta qualità italiana, i profumi degli oli extravergine siciliani migliorano l'offerta Made in Italy. Il progetto si è sviluppato seguendo 4 coordinate: impatto ambientale, miglioramento della qualità, monitoraggio del mercato e tracciabilità della filiera. Un convegno che punta i riflettori sull'olio. Quanto è importante la tracciabilità? La tracciabilità è l'unico strumento che oggi ha il produttore e il consumatore per dare il senso della verità, della trasparenza. È quello strumento che ci consente di comunicare in modo chiaro l'origine del prodotto, e questo è il nostro cavallo di battaglia, e l'Italia e la Sicilia sono al primo posto in Europa per questo. Abbiamo proprio la patente. È importante per salvaguardare la qualità e per garantire i consumatori. Indubbiamente il nostro principio come Coldiretti è quello di tutelare la salute del consumatore. Accanto a questo andiamo a tutelare i produttori, perché vista la concorrenza spietata, la disonestà intellettuale del commercio, noi che abbiamo prodotto tracciato abbiamo questo percorso che ci consente ancora di restare in vita. Quindi noi con la tracciabilità sosteniamo l'ambiente del produttore, al tempo stesso si dà la certezza al consumatore. Qual è la situazione in provincia di Agrigento? La Coldiretti di Agrigento si sta muovendo con un passo in più rispetto a quelle che sono le situazioni critiche che l'agricoltura sta attraversando, e non per ultimo l'apertura al Marocco dell'importazione, diciamo, dei prodotti ortofrutticoli, che allontanano ancora di più quelle che sono le nostre produzioni tipiche regionali. Ma il fatto che ci sia l'importazione è un fatto che non si può assolutamente bloccare, perché siamo tutti in Europa e siamo nella globalizzazione. Ma il controllo di questi prodotti che possono essere spacciati per prodotti italiani, crediamo noi che questo possa essere fatto da chi ha la competenza istituzionale per poter controllare, e controllare il prodotto non significa dare più reddito all'imprenditore agricolo, ma collocare il consumatore in una possibilità di conoscere la produzione locale rispetto a quelle che sono le produzioni dell'estero. È ancora redditizia l'attività di chi produce olive? È redditizia nel momento in cui l'imprenditore crede di fare agricoltura, ma del reddito non ne possiamo parlare, perché stando in Europa significa stare per produrre ad alti costi rispetto a quelli che sono i competitor europei. Quindi noi abbiamo alta qualità ma a costi diversi. È importante fare i controlli dopo, ma soprattutto quelli preventivi sono importanti, forse più importanti. Sì, bisogna agire su un controllo preventivo, perché si evitano di produrre degli effetti e delle distorsioni nell'ambito del mercato agroalimentare. Bisogna poi agire sulla creazione, sempre più come stiamo facendo con noi di Coldiretti, sulla filiera agricola italiana, in modo tale che già il prodotto sia certificato, creando proprio una rete di vendita diretta organizzata, oppure, come sta avvenendo qua per l'olio a livello nazionale, delle società di scopo, che sono proprio dei progetti per la valorizzazione del prodotto agroalimentare italiano. L'olio d'oliva in Sicilia che ruolo ha nell'economia produttiva complessiva? Ma siamo tra i primi produttori in Italia. È chiaro però che questo, al fine di incrementare il reddito, non basta, serve una produzione di qualità. Abbiamo degli oli di eccellenza, no? Vi sono diverse DOP, bisogna agire sempre più nell'ambito delle filiere, in modo tale che il prezzo del produttore ci sia un riconoscimento maggiore.